Il titolo lo dice sempre Francesca Valle Un cagabota, adesso sempre come un polastro, manco i zenti domani sponciugne, i armi pronti, ti sei sguro, ti guarda da sotto, anche dal su, sguro dal gna, fin se scavare, ma sta tenta gata, o ne vle. Vola dunca, incontra i tuoi dei, perché ti diventano scegliere. Altra poesia letta da Francesca, so che l'hai scelta tu perché ti piaceva particolarmente, è di Lidio Vanzago e si intitola... Vesmatai Cuzzone ti cobratela, in spala, livre cartela, scialpa, mantelè, bariora, pronto prende scora. Su strà, sempre ti cureva, e i paracali ti salteva. Sue giopre i montagnoli, e dei scarpai salevi i toli. L'inverno, leve inverno, un frugio d'inverno, di grundi, candeli e giaciarui, d'urritano, calusiva, enca da schiù. Cofioca, ti divartiti a ti remutai, o ti feva biscarola coi osmatai. Più arriva la primavera, e i giughi cambieva. Tindeva caccia agli userti, oscì da mornè, levi sempre un po' i cos da fe. Che i povri privi che ti ciappeva, con una bosca in ta cova dopo i voleva. Su nei campanetti d'una poi porta, giughe i bei, i burlò, o salte corda. A barandiggio sui taraggio, e in dei parniai in sui piaggio. Inti campi sbatiggiova argasciunghi, sui cavo bruisevi i scugni. Giughe topa, e scappè da corta a cassina. I quadrotu, a lepa e a salta cavalina. Enca il dottoro volantera ti giugheva. Più i mattalini ti maschueva. Cobbiava ti feve i subiulè, e coi sambuco i trombete. Pari mati levano ta manera. I giugheva ba la prigionera. Mosca cieca, i scazzè, al giratondo. I feva ni belu, enca il mungu. Ta ca i muru a bala ti sbatteva. Più i tuccheva terra o i gireva. Da giuglia in deva am prendi a chiusi, o a ca, già i feve i misti. Enca i quattro cantugni ti giugheva. E na gran ghignada sa ti scapusceva. Ti divertiti senza pretesi. Magara du ma condocca la tesi. Giughi povri se l'è na gran verità Cari viva i nui, vesmatai da galià. Applausi. Grazie. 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 Grazie.